Gli ambulanti hanno già allestito ieri le loro bancarelle intorno alla Basilica e lungo la Via Roma e già da ieri sera l'inconfondibile odore della giaurina ha invaso il cuore pulsante della festa di San Sebastiano. All'interno della Basilica, il simulacro del santo patrono della città di Barcellona Pozzo di Gotto riceve già l'omaggio della devozione dei fedeli. Come di consueto, il centro cittadino si anima in vista della solennità liturgica di San Sebastiano Martire e così in Piazza Duomo ci si incontra, si parla, si dialoga e non si può non comprare la giaurina. Il dolce della festa è tradizione e istituzione, una ricetta che si tramanda di generazione in generazione, di padre in figlio. Zucchero, miele e tanta maestria e pazienza nella lavorazione del caldo impasto rigorosamente al chiodo. Come ogni anno, la visita dell'Arcivescovo con Monsignor Giovanni Accolla a salutare i fedeli barcellonesi dopo aver ricevuto la solita calda accoglienza e prima della solenne celebrazione eucaristica. Nel pomeriggio, la tradizionale processione per le vie del centro cittadino, poi la Santa Messa e la chiusura con i fuochi d'artificio. Il tutto scandito dalle note delle bande musicali Edoardo Russo e orchestra sinfonica del Longano. Grazie. Grazie.